Pompone le casse, pompone le casse Compro le mambasse, pompone le tasche, pompone le frasche, pompone le fiasche Pompon con le classe, pompone le mie braste, pompone le casse Pompone le gare, pompone le sabbie, pompone le... Posso fare l'effetto della mano davanti al telecamera che ho sempre sognato di fare? Va bene, quello di così verrà una merda, però fallo pure Bella, mi piace Bello, bellissimo, bravo, bravo